Ho spento tutte le sveglie, città clessidra. Questa notte voglio pestarti la schiena gelata e godermi l'istante in cui capovolgi la faccia. Nonostante la violenza del freddo ricordi le sue carezze più stanche. Le tue insegne mi colano dentro la vista, ti sciogli più lentamente di quanto il tempo conceda. Hai perso il vizio di mostrarmi il suo viso su pareti sgualcite, dando colpa alla pioggia e alla mia immaginazione rotta. Sai, la citavi ogni volta che riflettevi l'intermittenza dei neon sulle tue guance di vetro. Anche lei sparava e spariva, andava a nascondersi tra le tue vertebre. Per questo ho le mani a forma di sberle lanciate ai tuoi viali e sui palmi la mappa in rilievo dei tuoi orari. Ma passeranno le forme, passeranno stanotte. Io lascio alla marcia del ghiaccio allo sforzo di eliminare ogni traccia del lutto. Ora c'è da godersi la parata dei mostri sotto lampioni spioventi. Li vedi? Sono i ricordi che hanno disertato i miei geni. Vanno in esilio. Vanno a morire finito il diluvio. Spazzati i detriti, terse le strade, possiamo accogliere il sole, invitarla ad entrare, per mettere in luce le nostre assonanze. Abbiamo una storia in comune di bombe macerie, di amori presi per mano a passeggio verso l'aborto, l'ammutinamento. Ma adesso è tempo di ammarci tassimili. Io ti offro i miei desideri più lividi e il potere di scambiare nel cuore il succo il tuo nome. Lascio crollare le promesse rubate, le grondaglie a scolare le voglio più zuppe. Ora che lei è svanita nel buio e il buio è scomparso da questo lato del volto, ora ti tinero ogni ventricolo vicolo, ogni piazza di spaccio, d'ossigeno e le seracinesche abbassate poco più delle mie palpebre. Sarò la tua cartina epidermica, i volti di tutti i tuoi monumenti, strappati coi denti e messi in valigia come i primi trent'anni. Saremo soli, saremo salvi. Città Cressidra, siamo sicura da adesso in avanti. Da adesso che posso tornarmene a casa, senza l'immagine di lei che sovrasta la mia allo specchio. Se l'incontro la vedo, che ancora, sì, mi goccio l'addosso. Ma presto sarò asciutto, sarò un uomo, di nuovo, caduto dal cielo. Sarò la geografia del disgelo. Sarò la geografia del disgelo.